Scusate ragazzi se ho stoppato, ma dovevo fare una cosa. Questa è casa di Marco, in tutti i suoi minimi dettagli. La sala. Dopo questa casa, Questa è la sala. Spiega. dopo questa casa qui, il video finirà. Questa è la sala, cioè il salotto. Poi di qui c'è, indovinate? La cucina. Questa è la cucina di Marco, come vedete, molto spaziosa, molto carina. Queste sono le pareti, come vedi sono bellissime. Poi passiamo alla prossima stanza. Oh, mi raccomando, scrivetevi sotto nei commenti se voi avete Animal Crossing o se avete la Switch o non avete la Switch normale. Poi di qui andiamo Nella sala. nello studio di Marco. Guardate che bello. Vi piace? È buio. È buio, però non fa niente. Tra poco il video finirà, quindi domani ci incontreremo ancora. Poi di qui che cosa ci sarà, indovinate? Non dirne niente. Il bagno! Guardate che bello, sembra una piscina, vero? Qua c'è una bella vasca, un gabinetto. Ecco, sì. Questo è il mega bagno di Marco. Sembra più una piscina che un bagno, Più che sembra. Scusate ancora, scusate. Tengo io. Scusate. L'ultima stanza. L'ultima stanza di questa casa è la camera da letto di Marco, che è al piano superiore. Questa è la camera sua, come vedete, super bella, super spaziosa, super carina. E mi sono messa a dormire, scusate ragazzi. Bene, ora passiamo al giardino. Dopo il giardino smettiamo, ok? Ok ragazzi? Va bene, ora andiamo al giardino. Ora andiamo in giardino. Questo è il mega giardinone di Marco. C'è un cane di nome Daggy. Voi guardate la serie Hey Daggy? Se voi la guardate, scrivetelo sotto nei commenti. Qua c'è una bella piscina idromassaggio. Poi qui ci sono alberi, un tagliero. Una rip, che è un po' inquietantino, non ve la faccio vedere, sennò vi spaventerete troppo. C'è un bidone. Tipo io butto, che ne so, tipo butto questo nei brividi, che non mi serve, lo butto. Perché Halloween è finito. Buttato. Ok. Poi fine. Bene ragazzi, Per oggi è tutto. per oggi è tutto. Mi raccomando, iscrivetevi Ci vediamo al e prossimo video. oh, mi raccomando, ci incontreremo tra pochi giorni a Melegnano all'Esselunga per fare una riunione tutti insieme. Mi raccomando, alle 19 ci sarà la live ufficiale dove potete collegarvi con me. Se voi non avete la mia amicizia dovete solo scrivere Ginevra tutto minuscolo e così mi troverete, mandatemi l'amicizia e ci vediamo al prossimo video. Ciao!